5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, e attenzione, sinistra 1, in destra 1, due tempi, e inversione sinistra, vai, 100, destra 2, vai, 30, destra 4, e ritarda sinistra 3, 20, sinistra 3 meno, 20, e attenzione, attenzione, destra 2, gira, 10, e ritarda sinistra 2, gira, ritarda sinistra 2, gira, in sfiora destra, 20, sfiora destra, in sinistra 4, più vai, 150, sinistra 4, più, 150, destra 3, più, bagnata, tieni, 40, e al dosso pieno, scompone per destra 4, più, due tempi, destra 4, più, due tempi, apre, 40, destra 4, meno, subito sinistra 4, meno, meno, al B, di apre, vai, subito sinistra 4, meno, meno, e sfiora sinistra, per sfiora destra, e sul dosso in sinistra 5, su ponte 80, e al blu, ritarda, sinistra 4, lunga, tieni molto, sinistra 4, lunga, tieni molto, 50, e destra 5, tieni, 50, attenzione, chicane, entra a destra, destra 4, tieni, 50, sinistra 4, più, sinistra 4, più, 50, attenzione, bagnato, e ritarda, sinistra 3, lunga, apre, sinistra 3, lunga, apre, vai, 200, fine, vai, vai, 200, fine, ok, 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 ok